L'ombra che facciamo a noi stessi Cerca di liberarsi da quest'oscurità il cuore, non capendo da quale dolore provenga e sentendo il tempo strappargli il colore, decide di ribellarsi a questo orrore, ma ogni decisione resta priva di conclusione. L'amore che lo riempiva ora è come un fiore tormentato dal vento. Uno a uno i petali va perdendo. I nostri discorsi ormai essenza di silenzio, e tu un'assenza che la tua presenza non riempie. Stai creando una distanza che non riuscirai a colmare, ma le mie lacrime non mi tratterranno dal lasciarti andare. Rispetto la tua scelta che non rispetta me, anche se la mia vita sarà incubo a ogni risveglio. C'era luce fra di noi e tu l'hai spenta, e ora il buio spegne me. A sorridermi il destino manco tenta, certe volte il tempo ci allontana da ciò che aspettiamo. Caduta dopo caduta arriva il momento in cui non ci rialziamo, e seduti in ogni attimo da rassegnati moriamo. Continua il cuore a cercare chi lo fa vivere in ombra, ma tra presente e passato colpevole non ha trovato, e alla mente aiuto chiede rassegnato. Disilluso, domanda dove ho sbagliato? Ma la domanda avrà eco eterna, perché nessuna risposta giungerà. Per quello stolto la ragione fiato più non sprecherà. E mentre l'eco della domanda rimbomba, incitamenti alla risposta non seguono. Il cuore si è ammutolito dopo aver capito. La pace gliel'ha tolta chi non gliela ridarà. Un'ombra di specchio, la cui risata aggiuntasi all'eco della domanda per l'eternità rimbomberà.